Apriti maledetta, apriti! E' finita, Rodrigo. Niente più trucchi, niente più antichi manufatti, niente più armi. Vediamo di che pasta sei fatto, vecchio. E va bene, se è questo che vuoi. Che cos'è che vuoi dalla cripta, Rodrigo? Non sai che cosa hai custodito all'interno? Vuoi dirmi che il grande e potente assassino non c'è ancora arrivato? Arrivato a che cosa? Dio! Lì dentro c'è Dio! E ti aspetti che io creda che Dio vive sotto il Vaticano? Un'unicazione più logica che un regno tra le nuvole. Ne convieni? Circondato dai cori! Supponiamo che io ti creda. Che cosa pensi che farà quando aprirai quella porta? Non mi importa, non voglio approvazioni, voglio il potere. E credi che vi rinuncerà? Qualunque cosa tenda oltre quel muro non potrà resistere al bastone e alla vela. Sono creati apposta. Dio dovrebbe essere onnisciente e onnipotente. E tu credi che i tuoi vecchi reliqui possano nuocciarmi? Tu non sei nulla, ragazzo. La tua immagine dei creatori viene da un vecchio libro. E vada bene, è un libro scritto da uomo. Ma se sei papa, come puoi rinnegare il testo centrale della tua fede? Non ti facevo così, Genno. Sono diventato papa perché mi dava l'accesso, mi dava il potere. Tu pensi che io creda una singola maledetta parola di quel libro ridicolo? Tutte menzogne, superstizioni, come ogni altro testo religioso scritto dagli ultimi dieci mila anni. Non ti facevo così, Genno. Non ti facevo così, Genno. Non ti facevo così, Genno. Grazie a tutti. Non puoi. Non puoi! È il mio destino! Il mio! Io sono il profeta! Non lo sei mai stato. Falla finita allora. No. Ucciderti non mi ridarà la mia famiglia. Ho finito con te. Nulla è reale. Tutto è licito. Requiescati in pace. Quiescati in pace. Quiescati in pace. Grazie a tutti Salute profeta È un bene che tu sia giunto Vediamola Per renderti grazie Dobbiamo parlare Chi sei? Ho molti nomi Quando morì era Minerva Prima, Merva E Mera E così via E anche gli altri Giunone, un tempo chiamata Uni E Giove, un tempo chiamato Tinia Voi siete Gli dei No, non dei Siamo solo venuti Prima Anche mentre camminavamo sulla terra La tua razza cercava di comprenderci Eravamo più avanti nel tempo Le vostre menti non erano pronte E nemmeno ora Forse mai Non importa Magari non comprenderete noi Ma comprenderete il nostro monito Dovete Fatico a comprendere ciò che dici Le nostre parole non sono rivolte a te Ma che stai dicendo? Non c'è nessun altro qui Basta Non intendo parlare con te Pensi attraverso di te Tu sei il profeta La tua parte l'hai fatta Tu sei il suo tramite Ma ti prego Taci Lasciaci comunicare Ascolta Quando eravamo ancora carne La nostra casa ancora intera La tua razza ci tradì Noi che vi avevamo creato Che vi avevamo dato la vita Noi eravamo forti Ma voi eravate tanti E bramavamo entrambi la guerra Eravamo così concentrati sulla terra Che trascurammo di guardare il cielo E quando lo facemmo Il mondo bruciò Finché non restò altro che cenere Doveva finire lì e basta Ma vi avevamo fatti a nostra immagine Fatti per sopravvivere E così facemmo noi Eravamo in pochi Sia a noi Sia a voi Ci volle sacrificio Forza E compassione Ma ricostruimmo E mentre la vita tornava sul mondo Cercamo di assicurarci Che questa tragedia Non si ripetesse Ma ora stiamo morendo E il tempo è contro di noi La verità si è fatta mito e leggenda Ciò che creammo Viene frainteso Possano le mie parole Preservare il messaggio E ricordare ciò che abbiamo perduto Ma possano anche portare speranza Devi trovare gli altri templi Costruiti da chi sapeva rifiutare la guerra Volevano proteggerci Salvarci dal fuoco Se li trovi Se la loro opera verrà preservata Lo sarà anche il nostro mondo Vai in fretta E il tempo stringe Sta in guardia contro la croce Saranno molti i tuoi nemici E' finita Il messaggio è recapitato Ora lasceremo questo mondo Tutti noi Non possiamo fare di più Il resto è in mano tua Desmond Che cosa? Chi è Desmond? Non capisco Ti prego aspetta Mi restano mille domande Stai Ciao Ciao Sì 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 Sì